Siamo per celebrare la Messa Solemme in onore di San Donato in quest'anno 2009. Ecco, tutta la popolazione e l'attesa in chiesa e i sacerdoti che concelebriamo siamo qui presenti e vogliamo così onorare San Donato Martire. San Donato Martire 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 La peggia che si posa da mattina, le pietre non sento l'elubbina, il palco che si impalzerà, il grido raggio che verrà, la peggia che si scioglierà, correndo in mare. Mi troppo di una testa su un cuscino, i passi vecchi e certi di un bambino, lo sguardo di serena, l'amato che si intenderà, la gioia che ti aspetterà, per questo è quello che avrà io canto, le mani in cascato, la voce in testa in canto, la barba in testa in canto, un colo del vento in canto, la vita in vera in canto, la prima del canto, la mia preghiera in canto, la peggia che non sento, la mia preghiera in canto, sempre canto, sempre canto, tanto, canto, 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 canto Canto, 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 canto Canto, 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 canto Canto, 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 canto E' prima del canto, perché io preghiero il canto, me viene a sordere, voglio cantare, sempre a cantare, cantare. Ciao a tutti! Ciao, buonasera, buonasera, ciao, ciao anche a voi, buonasera anche a voi lì sopra, ciao, ciao, vedo anche qui un po' di persone, ciao. Come va? Tutto bene, eh? Bene! La vedo dei segnali, avete visto? Ci sono delle luci, saluto anche là sopra, ciao! Ciao! Ho voluto iniziare con questo brano di Cocciante che esprime proprio tutta la gioia nei confronti della vita, nei confronti del canto, nei confronti della musica. La musica che diciamo spesso accompagna i nostri stati d'animo, le nostre emozioni e anche la musica che mi ha permesso di incontrarvi questa sera. Grazie, grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buonasera, buonasera. Ciao, ciao anche a voi. Buonasera anche a voi lì sopra. Ciao, ciao, vedo anche qui un po' di persone. Ciao. Come va? Tutto bene? La vedo dei segnali, avete visto? Ci sono delle luci, saluto anche là sopra, ciao! Ho voluto iniziare con questo brano di Cocciante che esprime proprio tutta la gioia nei confronti della vita, nei confronti del canto, nei confronti della musica. La musica che diciamo spesso accompagna i nostri stati d'animo, le nostre emozioni e anche la musica che mi ha permesso di incontrarvi questa sera. Grazie! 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 Grazie!